veramente orgogliosi e felici di essere napoletani, campani, perché noi siamo multietnici da 3.000 anni e più un bel applauso una faccia che non c'è molto re alla soffraggio, con le mani questo canto noi lo dedichiamo alla madre terra a voi la madre terra che oggi è la madonna, terra femmina e madre che possa proteggere questa terra inquinata ferita bombardata, noi vogliamo che la terra deve essere rispettata soprattutto dal contadino che la deve segnare e custodirci il seme della vita noi a Cusisìa, Cusisìa bandarato Cusisìa, Cusisìa bandarato Cusisìa Cusisìa Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.